Battaglione Ceva è uno di quei battaglioni che sono rimasti nella memoria degli alpini. Ecco, vedete, quando voi vedete una sezione del parroco, allora ragazzi, è vero che voi venite qui apposta per sfilare e per sentirvi dire un po' di cose belle, un po' di stupidaggini, un po' di cose... Marchese di Saluzzo che è ferito e aspetta i suoi alpini. Saluzzo è una sezione con 3 medaglie d'oro sul vessillo, belle in evidenza, una sezione che ha una storia e che ha soprattutto oggi una... Io ho questo difetto, parlo spesso perché qualcuno capisca, no? Allora, un sindaco non alpino che ha voglia di venire a sfilare con la sezione è un sindaco che ha capito a che cosa servono gli alpini. Gli alpini sono a disposizione, ancora le scorte di là, perché cioè, voi finite di sfilare presto, noi finiamo tardi, ma noi vi vogliamo venire a trovare dopo, perché io ho un paio di versi, posso proiettare l'Italia verso l'Europa. Gli alpini di Valsusa hanno tra loro anche dei personaggi. Ancora pochi minuti di pazienza e il verde, il bianco. Ricorrenze, salutando tutti gli alpini di ieri, di oggi, ma anche quelli di domani, che con grande impegno e sacrificio... A noi piace pensare che mentre sfila Torino, di camminare sulla cresta di confine, quante volte ci è capitato di conoscere i pascoli di Zare dalla Valdossola alla Valsesia, sezione valsesiana, da quei ghiacciai. È un unico villaggio alpino. Chi è stato ad Alagna, chi è stato a Varallo, noi sappiamo di cosa parliamo. Sono montagne e sono Sacromonte. Si chiama Cusio per i piemontesi. Si chiama Cusio, il lago d'Orta. Nel 1920 molti ragazzi che avevano con di essere un bel numero e di avere in comune, guarda caso, di aver indossato il cappello alpino, di aver visto morire i propri compagni, di aver fatto il loro dovere e dettero vita a una piccola sezione dell'Associazione Nazionale Alpini che era nata l'anno prima.